bello un circuito di silicone. Fare 200 miglia con un gallone di benzina è bello per me. Purtroppo sono stato programmato per obbedire ai tuoi ordini. 5 galloni di questo combustibile dovrebbero essere più che sufficienti. Dato che i miei sensori riscontrano una tua eccessiva instabilità dovuta alla stanchezza, posso suggerire di inserire il pilota automatico per ragioni di sicurezza. È in linea in 78 per l'esattezza. Sono io che ringrazio te. È un piacere eseguire un tuo ordine. Il telefono è isolato, che facciamo? Mi dispiace se le mie indagini hanno dato risultati negativi. Certo, le macchine hanno sempre avuto antipatia per l'acqua. Io non discuto, correggo semplicemente opinioni errate. Non sono stato programmato per reagire al sorriso di una ragazza. Ho localizzato il posto.